Google Secondo me Ghostip è morto, non ce lo vuole dire Anche Cammy, secondo me. Ah, scusa la Joker No, io so vivo, sono proprio qui È l'unico morto, sono io, porco Dio Ah, nab Niche, ho trovato, ho trovato uno che mi ha sciolto, cazzo Vabbè tanto sono già in game Guarda sto porco di nab Porca di c***o Guarda sto porco di nab Guarda che non entro nicoool C'è un altro? No, va bene altro Dove andare l'altra scena Vichini Anche io sono a 4 Comunque se ti entro nei colpi con lo scaracca silenzato ho distruggito io Sono già a 6 kg con lo scaracca legendario Cioè scusa Epico No Madonna stavo a bruciare il lift e l'ho annullato a 0 un secondo Ah potevo andare a prendere il coso Ah dai dai jump Jump Ti ho sciolto bello That's so sad That's so sad No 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 7 kill 5 6 kill 6 kill 6 kill 7 kill 7 kill 7 kill 7 kill 8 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 kill Io raga sono a 10 kill Solo sul posto quello la 11 kill raga 12 kill raga Che palle Ok c'è gente 30 kill 3 kill raga 3 kill raga 14 kill Basta mi sono toccato di fare tutti questi kill 5 kill raga 5 kill raga 5 kill raga 6 kill raga 5 kill raga 5 kill raga 5 kill raga 6 kill raga 7 7 6 kill raga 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 l'attenzione due secondi No me l'hai inculata Non posso fare più le 20 bombe DT Oddio sono 16 kill raga Aterro un altro 17 raga Ho capito che non è un record Del mio record? No, non mi ricordo No, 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 mi inculò la kill Si sta curando No raga mi inculò la kill Gitto, gitto No raga mi inculò la kill No raga mi inculò la kill No raga mi inculò la kill Grazie a tutti!